Gran Premio della Vittoria. La sesta corsa di oggi sono in 9 al via dopo i forfait di Talisker Horse e Africa Jet, con l'1 Suerte Skage Alessandro Gocciadoro, 2 Achela Palferm Salvo Cintura Junior, 3 Vento Spritz Roberto Vecchione, 4 Amor Nero Rock Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, 5 Tiletuale Antonio Di Nardo, 6 Verdon VF Max Castaldo, 8 Aguacate Roberto Andreghetti, 9 Sciomara Andrea Guzzinati, 11 Apple Wise S Antonio Greppi. Parola ovviamente allo starter per le operazioni di partenza del Gran Premio della Vittoria. Bene, a contatto. Di Nardo chiuda quel buco lì nei confronti di Greppi. Greppi, mi raccomando che devo fare entrare 5 cavalli allo start. Pronti? 1, 2, 3. Buona la prima e c'è il galoppo di Achela Palferm, l'impasse da parte di Suerte Skage che rientra da Amor Nero Rock, in vantaggio ci va Tiletual nei confronti di Vento Spritz, terza la corda è Amor Nero Rock, Suerte Skage avanti ad Amor Nero Rock, quindi Aguacate a precedere ancora Verdon VF, poi Apple Wise S che è avanti a Sciomar, partito malissimo. 15 per i primi 200 metri di corsa da parte di Tiletual che precede Vento Spritz. Alessandro Raspante ne ha messi 2 nelle prime 2 posizioni. 34 per i primi 400 metri di corsa da parte di Tiletual che guida nei confronti di Vento Spritz, Suerte Skage, Amor Nero Rock, Aguacate e Verdon VF. Si rifà sotto con tutta la calma del mondo Apple Wise S, lasciando sempre in coda Sciomar. 46 per i primi 600 metri di corsa, Tiletual che ovviamente rallenta il ritmo, si trascina il compagno Vento Spritz, poi Suerte Skage, Amor Nero Rock, Aguacate, Verdon VF, Apple Wise, Sciomar. Non succede nulla, 800 metri in 1 e 2, si va a spasso e Tiletual rallenta ancora perché nessuno fa la mossa all'esterno, si riduce a una volata questo Gran Premio della Vittoria, paletto lentissimo sulla curva di destra, si va sul piede dell'1,18,5 in vantaggio Tiletual nei confronti di Vento Spritz. La mossa esterna è quella di Aguacate che probabilmente deve stanare Suerte Skage, il quale decide di rimanere lì terzo alla corda. 32,3 questi 400 metri di corsa per i primi 1.200 passati in 1,34,4. Tiletual in vantaggio nei confronti di Vento Spritz. Suerte Skage che ha deciso di non anticipare e ora dovrà subire gli eventi. Aguacate allo scoperto, trascinandosi Verdon VF e Apple Wise S, si viene al passaggio davanti alle tribune per l'ultima volta, 900 dalla conclusione. Tiletual in vantaggio nei confronti di Vento Spritz. Si accelera ora in progressione con un paletto in 14,7 davanti alle tribune, in vantaggio Tiletual nei confronti di Vento Spritz, al largo Aguacate, in pariglia Verdon VF, chiusi lungo i birilli gli altri due di Gocciadoro, ovvero Suerte Skage e Amor Nero Rock. La curva passata in 15, Tiletual in vantaggio in controllo, Antonio Di Nardo spalle indietro, galoppa Aguacate, allora potrebbe avere la destra libera Suerte Skage. Vento Spritz che è sempre in schiena alla leader, 28,5 questi 400 metri in accelerazione, è in vantaggio Tiletual nei confronti di Vento Spritz. Al largo viene Suerte Skage, trascinandosi Amor Nero Rock, ha lanciato la volata Antonio Di Nardo. Tiletual in vantaggio nei confronti di Vento Spritz, al largo Suerte Skage, 14 l'ultima curva, Tiletual in vantaggio e sta staccando da Vento Spritz e da Suerte Skage. Tiletual vince il Vittoria nei confronti di Vento Spritz per l'Amplen di Alessandro Raspante. Al terzo Suerte Skage, poi Amor Nero Rock e Sciomar arrivato senza correre. 1.15,9, 2004,60, la chiusa mostra di Tiletual, Antonio Di Nardo, Alessandro Raspante per la gioia di Filippo Monti, il successo della figlia di Loviu che porta a casa il successo in percorso di testa, sfila su Vento Spritz e controlla tutti gli attacchi che in realtà non ci sono neanche mai stati perché ha fatto quello che ha voluto Tiletual, ha chiuso staccando netta su Vento Spritz che è secondo, Suertes è terzo, quarto è Sciomar, quinto
Amor Nero Rock, ma il successo va a casa Raspante, va a casa Antonio Di Nardo, a casa Monti, il successo di Till Etoile.